Occhi che sta arrivando! Da tanto io non cago Prima o poi, cari, vive Io sto a sinistra e non mi becca Benvenuti amici dagli sgommati! Salutando! Salve, salve a tutti! Andò, senti questa! Secondo Sgarbi è assolutamente lecito stare con una diciassettenne! L'importante è ricordarsi di accompagnarla al liceo al mattino però, eh! Ha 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 ha! Boh, Silvio ha detto poi che il suo governo non darà mai le adozioni alle coppie gay! E te credo preferisce l'affidamento alle igieniste tantali! Com'è venuta questo? Aspetta, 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 fammi ricombone, fammi ricombone! A proposito dei gay, sul tema c'è il nuovo video della Sora Gesina Tratta dal musical Chorus Line Il pezzo si chiama GAY! Come lo dici ben andò! Pazza! Finchè noi governeremo questo paese le unioni omosessuali non verranno mai equiparate alla famiglia tradizionale! Non saranno mai possibili le adozioni per i singoli né per le coppie GAY! GAY! Finchè è stato libero, neva, neva risposa! GAY! GAY! Finchè è bella, hai! All the rights, I'm a GAY! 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 So mantenerla form build cold or at early gray homeguard GAY! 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 Innone the family, none my, an prematurely, my dog is GAY! cor ethnore for a moment GAY! I am so mo Give me your attention And I make the transformation Let's be gay Haelet, haelet, leggi qua In Italia volano i prezzi della benzina Oh, anche il pane è alle stelle, guaglio E vorrà di che ci faranno il pan di stelle Oh, mi fai strozzare dall'elizato, guaglio E per te sarebbe meglio se ti strozzi E perché? Chi non se strozza, se è grassa Chi non se strozza, se è grassa Chi non se strozza A me non mi ha fatto ridere Buonasera, cari figli delle stelle Benvenuti all'oroscopo di Niki Come diceva anche l'indegliotti In politica di stelle siamo ghiotti Con i ministri ed i parlamentari Anche gli astri sono sempre chiari Vediamo il personaggio dello zodiaco di oggi Caro amico Bersani Un recente sondaggio fra gli astri Certifica che non hai più Saturno contro Le stelle ti danno a più del 30% E anche i sondaggi E se poi ti allei con una vergine come me Vai oltre il 50% Invece non è un buon momento per voi Amici della bilancia Nati il 29 settembre a Milano provincia Avete la giustizia contro Con Boccassini in ariete E Giove in procura Occhio alle spese pazze Amore, tre palle Un consiglio? Dimettiti Capricorni Perinati il 2 gennaio Come fini Che dire? Avete la luna in Monte Carlo Vi sentite soli? Disperati? Beh, fidatevi che andrà anche peggio Un consiglio? Fatevi un viaggio con gli amici Sempre se ne avete ancora Allora mi sporgo? Vado? Mi reggi tu Bocchino? Bocchino? Ma che bene siete andati via tutti? Non mi regge più nessuno? E se poi casco? Oh! Un uomo in mare Andò, leggi qua Visto, finalmente La sinistra è tornata in vetta Ai sondaggi degli italiani Sì, ma sai qual era la domanda del sondaggio? Qual era? Chi perderà le elezioni Chi perderà le elezioni? Bella questa L'ha capito, voglio? No Pierluigi, ti vedo stanco Ma che cos'hai? Ho raccolto dieci milioni di firme contro Berlusca Mi fa male il polso Ma pensa a divertirti, su Oggi le stelle ti sono pure amiche Anche i sondaggi dicono che stai conquistando punti Davvero? Iuppi! Pierluigi, dai, esci, piantala È tutto il giorno che sei chiuso in bagno con quei sondaggi Su Un attimo Pierluigi, piantala Guarda che diventi cieco, eh Te lo dico Pierluigi, giambranga Sono contento di questa nostra alleanza per il referendum Sì, ma solo per il referendum Antonio, se non cominciamo gli italiani a votare contro il legittimo impedimento Silvi ci spazzera via Come faremo poi? Smettile di farlo stupido Li convinceremo Ma non abbiamo le sue televisioni Beh, questa è per colpa tua Che hai firmato tutte le sue leggi ad personam Io ero in buona fede Ti sei fatto sedici anni con Berlusconi Ma che potevo fare? Potevi essere meno stupido Quando gli asini saranno su nel cielo Ci faremo un milione di coccole Saremo molto più unite Che gli italiani ci daranno il voto Quando il premier te vorrà in un tribunal E la santa anche il botox non farà più E marchio né si leverà Il golfino blu Saremo io e tu Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti